Salmo 3. Preghiera nei pericoli. Signore, quanti sono i miei oppressori? Molti contro di me insorgono, molti di me vanno dicendo, neppure Dio lo salva. Ma Tu, Signore, sei mia difesa, Tu sei mia gloria e sollevi il mio capo. Al Signore innalzo la mia voce e mi risponde dal suo monte santo. Io mi corico e mi addormento, mi sveglio perché il Signore mi sostiene. Non temo la moltitudine di genti che contro di me si accampano. Sorgi, Signore, salvami, Dio mio. Hai colpito sulla guance i miei nemici e spezzati dendi ai peccatori. Del Signore la salvezza. Sul Tuo popolo la Tua benedizione.